5, 4, 3, 2, 1, vai, 50, tornatone sinistro, vai, destra 5, lunga chiude, che ha il cartello, sinistra 6, per destra 5, vai, tutto, 150, accenno sinistro e destra 5, lunga, lunga, chiude, 4, chiude, 4, per sinistra 4, lunga, Arael, destra 5, lunga, chiude, 4, 50, di aerovesio, sinistra 5, vai, 70, alla mura, destra 5, sfiora e sinistra 4, sfiora, 50, destra 5 e tornatone sinistro, vai, 50, aerovesio, destra 3, lunga, lunga, occhio, chiude, occhio, chiude, 50, a fine rail, destra 6 e al cartello, destra 6, per destra 5, lunga, chiude, subito, tornatone a sinistro, destra 6, al vuoto, destra 4 e destra 5, 50, a lampione, sinistra 3, occhio interno e destra 3, in uscita, sinistra 4, occhio interno, al divietro, sinistra 6, 70 e aerovesio, sinistra 3, sale, 50, al pallo, destra 6, vai, 100, aerovesio, in fondo, destra 5 e sinistra 5 e destra 5, 50, occhio in versione, destra, no, chiude, no, chiude, 80, al cambio asfalto e occhio in versione, destra 2, subito, destra 4, no, occhio sconnessa e a fine muro, sinistra 3, no, 70, sconnessi, allo stop in versione, sinistra, occhio muso, falla bene, vai, 50, alla mura, sinistra 6, sfiora, al cartello, destra 6 e sinistra 6, lunga lunga vai, al rosso, destra 4, due tempi, destra 4, due tempi, subito, sinistra 6 e al cartello, sinistra 3, 50, al vuoto, sinistra 4, sfiora e destra 5, sfiora e al giallo, sinistra 6, sfiora e destra 4 e sinistra 5, sfiora e destra 6, destra sinistra, rail, destra 3, chiude i due su ponte, chiude i due su ponte, vai, 70, a fine mura, destra 6, 50 e allo specchio, sinistra 3, lunga, 3, lunga per destra 5, lunga, due tempi, due tempi questa, e al dorso dritto, subito al cartello, sinistra 4, lunga, chiude 3, allo specchio, chiude 3, allo specchio, allo specchio sale, sinistra 3, sconnessa, sinistra destra, subito sinistra 3 e allo stop, destra 3, scende 50, alpino destra 1, occhio, per sinistra 5, vai, al tronco sinistra 6, allo stop, in versione destra, leva, alla bene, vai 50, destra 6, guida pulito, destra 6, per sinistra 6, al semaforo, destra 4 e sinistra 2, lunga, scende, centro a vista, al verde, sinistra 6, occhio, sconnesso, 50, all'ampione, sinistra 5, subito al rosso, destra 6, 70, Sican sinistra, destra 5, lunga, subito in versione, sinistra, 30, destra 1, occhio, sporca, 30, sinistra 2, 80, destri, al rail, tornantone, sinistro, e destra 6, diventa 4, sinistra 5, 50, al vuoto, sinistra 4, subito in versione, destra, leva, centro a vista, al rovesio, destra 6, per sinistra 5, lunga, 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 diventa 4, qua, destra 5, al cartello, destra 6, esoduto, 100, e al bianco, destra 4, lunga, per sinistra 6, sfiora, e a destra 3, lunga, lunga, gira, lunga, lunga, gira, 50, destri, al vuoto, sinistra 6, sfiora, e destra 6, sfiora, 50, al cartello, sinistra 4, lunga, 70, e al cartello, sinistra 4, 50, e al rosso, occhio, destra 1, occhio interno, eh, occhio interno, scende, qua guida bene Michele, 50, sinistra 6, sconnesse, diventa 3, lunga, lunga, pavè, guida bene, strettoia, destra 4, sconnesse, subito, sinistra 2, sale, salto, 30, destra 1, leva, per sinistra 3, 70, al giallo, destra 5, 70, addossati, fine siepe, sinistra 6, subito, il vuoto, tornantone destro, chiude, chiude, 50, alle siepe, sinistra 5, 50, sinistri, e alle mura, destra 6, per destra 4, 30, e alle mura, sinistra 4, subito, tornante sinistro, e qua occhio quasi tutto rotto, eh, destra 4, e sinistra 6, e destra 5, sconnesse, e sinistra 5, e destra 6, per sinistra 6, 50, alle mura, sinistra 6, subito, 100, puttana, al vuoto, ritarda, sinistra 5, 100 a vista, uh, puttana Michele, sta bravo Tegnella, o no?